Sì, salve. Ho scaricato la versione Oxygenos 9.0.1 per il OnePlus 6. Per quanto riguarda le principali novità, abbiamo quindi che una nuova interfaccia grafica per Android 9, un nuovo supporto adattivo per la batteria, poi abbiamo un nuove gesture di navigazione, l'aggiornamento alle patch sicurezza di settembre 2018, e poi abbiamo ovviamente altre nuove impostazioni e miglioramenti di sistema. Poi c'è la nuova modalità non disturbare, la nuova modalità di gioco 3.0 e questo aggiornamento ha una grandezza di circa 100 mega. Per quanto riguarda lo shelf, è rimasto pressoché identico, è cambiato la grafica, vedete? Posso inserire poi i vari widget premendo sul tasto più, vedete, mi dice quelli consigliati da OnePlus, e ho il memo, gli strumenti, i contatti recenti, app recenti, la dashboard, poi quello per le schede, cioè tutte le schede dei supermercati, negozi e così via, e poi il meteo. E poi i widget, qui praticamente ci sono i widget ordinati alfabeticamente, tutte le varie applicazioni che ho installato all'interno del telefono. Questo è lo shelf. È cambiata poi vedete, la grafica, sono più colorati. Se vado nelle impostazioni, gli sfondi sono pressoché identici al modello precedente, si possono andare a scaricare. Per quanto riguarda i widget, li ho già visto prima, questo è un altro scorciatoio per arrivarci. E le impostazioni, vedete, qui posso aggiungere icone alla schermata home, selezionando questa prima casella, poi scorro verso il basso per accedere alle impostazioni rapide, cioè questo qui, vedete che è una parte che è cambiata con con questo nuovo aggiornamento. Poi c'è il shelf che ho visto prima, quindi scorrendo la pagina iniziale verso destra, poi c'è sempre il doppio tocco per bloccare e sbloccare, gli indicatori di notifica, vedete? Posso quindi scegliere la modalità non disturbare, poi scegliere una schermata di blocco se visualizzare o meno tutte le notifiche e così via. Poi c'è il pacchetto delle icone, e anche qui vedete posso scegliere tra queste tre modalità, mi fa vedere quindi l'anteprima, quadrato rettangolare. Poi c'è il layout della schermata home, qui posso, vedete, definire il numero di righe e colonne per le varie icone e anche le dimensioni, più grandi, più piccole e così via. Qui praticamente non è cambiato quasi nulla. Se ora vado nel menu a tendina, qui premendo su questa matita posso andare ad aggiungere queste altre icone, cioè quelle dell'OTG, non disturbare, risparmio dati, inverti i colori, vedete, poi alcune icone dovute alle applicazioni, come ad esempio questo qui per deliveries, per le spedizioni che ho installato nel sistema. È cambiato quindi anche il menu, vedete, quando vado a chiudere le app recenti. Se vado nelle impostazioni, qui wifi internet è cambiata la disposizione, qui posso attivare il wifi, poi qui c'è sim e rete, così via. L'hotspot, utilizzo dati, mi dice praticamente quanti dati utilizzati, posso fare il ciclo di fatturazione e così via. Poi per le connessioni, qui abbiamo il Bluetooth per accoppiare i dispositivi Bluetooth, e poi qui posso andare, vedete, a attivare l'NFC, il Chromecast, Google Pay, stampa e poi fare ricevuti tramite Bluetooth. Poi c'è il display, qui anche qui posso impostare la modalità adattiva, modalità notturna, quella praticamente che la posso impostare automaticamente al tramonto all'alba oppure andare a impostare in modo manuale.
A seconda quindi delle condizioni di illuminazione ambientale, la modalità notturna calibrerà automaticamente la temperatura del colore dello schermo in base a quel determinato ambiente. Questo mi aiuta a ridurre l'affaticamento e lo sforzo degli occhi. La modalità invece di lettura, anche qui praticamente va a regolare la temperatura e il colore dello schermo, ottimizzando per la lettura di testi in quel determinato ambiente. Poi c'è la calibrazione dello schermo, qui abbiamo una nuova modalità che è questa DCP3, poi abbiamo l'sRGB, il predefinito, modalità adattiva e il colore personalizzato. Poi qui posso andare a togliere o a mostrare o nascondere il notch, visualizzazione di app a schermo intero, qui posso andare a dare, vedete, le varie, per le varie applicazioni, modalità schermo intero oppure predefinito. Poi c'è lo schermo ambient, cioè qui praticamente quando vado a sollevare il display automaticamente mi esce la schermata di standby. Vabbè, poi abbiamo sfondo, luce, LED di notifica, carattere, qui non è cambiato quasi nulla. App e notifiche, qui vabbè vado a dare tutte le varie autorizzazioni per la geolocalizzazione e così via per tutte per le app che ho installato. Poi c'è l'audio, qui vado a impostare volume suoneria, non disturbare, modalità auricolare, la suoneria, vedi la vibrazione al tocco, i suoni alla pressione, il tono del tastino e così via. Tasti e gesti, qui abbiamo delle novità. Ovviamente qui si va a impostare il cursore che ho sulla destra, permette silenzioso, vibrazione, suoneria. Qui abbiamo barra e gesti di navigazione, vedete? Mi fa tutta l'anteprima. Home, cioè scorrere dall'alto verso l'alto, dal bordo inferiore dello schermo, ritorna alla pagina home. App recenti, dal basso verso l'alto tengo premuto, mi va nelle app recenti. Indietro, vedete, posso scorrere dal basso, da destra e da sinistra e mi torna alla pagina indietro. E poi ho orizzontale, quando l'ho in modalità ritratto, i gesti sono comunque dalla parte inferiore del dispositivo. Qui posso scegliere poi la barra di navigazione fissa, questa qui con i tre pulsanti, oppure back home, questa qui, oppure i gesti per la navigazione, cioè scompaiono i pulsanti. Poi abbiamo questi gesti rapidi, vedete, capovolgo per disattivare l'audio, posso fare lo screenshot trascinando le tre dita sullo schermo, posso rispondere alle chiamate con i gesti, vedete, avvicinando il telefono all'orecchio, risponde automaticamente. Poi c'è il doppio tocco per riattivare, qui il controllo della musica e posso andare a assegnare, vedete, alle varie OV, SMV delle funzioni. Per esempio posso aprire la fotocamera, oppure posso aprire la fotocamera frontale, registrare un video e così via, oppure aprire le varie applicazioni. Poi si può, vabbè, questo c'era prima, attivare il pulsante alla fotocamera premendo due volte il pulsante di accensione, oppure tengo premuto nella schermata del mirino, premo a lungo il sensore di impronte digitali per scattare una foto. La batteria, qui mi dice praticamente, vedete, il 37% di batteria, 30 minuti circa, qui mi dice totale utilizzo, le varie applicazioni che l'hanno utilizzata. Qui posso andare, vedete, a mostrare l'utilizzo completo, quindi tutte le applicazioni che utilizzano la batteria però sono nascoste. Poi posso andare, vedete, a risparmio energetico, attivarlo ora oppure attivarlo automaticamente a un livello di batteria, in questo caso il 15% che lo posso scegliere anch'io. Poi c'è la batteria adattiva, qui praticamente limita l'utilizzo della batteria per le app che uso di rado. Il telefono quindi capirà come usi le app nel corso del tempo, quindi però vedete c'è una piccola postilla, mi dice potresti ricevere ritardo e notifiche relative a queste app. L'ultima ricarica completa che ho fatto è stata 16 ore fa, utilizzo lo schermo l'ultima ricarica qui 51 minuti. Poi qui c'è l'ottimizzazione avanzata, ovviamente posso andare a ottimizzarle per le varie app oppure posso fare un'ottimizzazione avanzata e qui ci sono le nuove novità. La prima mi dice praticamente che va a limitarmi l'attività in background delle app per aumentarne la durata della batteria, però in questo caso alcune app potrebbero ricevere notifiche finché non vengono riaperte.
e l'ottimizzazione stand-by, questo ottimizza la durata della batteria, ad esempio disabilitando la rete quando mi trovo, vedete, dormo, quando mi trovo quindi in modalità non disturbare, quando il telefono, in questo modo le app non riceveranno notifiche in tempo reale. Io l'ho disattivato perché il telefono la notte lo spengo, quindi non mi interessa. Poi qui mi dice lo spazio di archiviazione, vedete? Posso liberare lo spazio e così via. Poi ho sicurezza e blocco schermo, qui posso andare ovviamente a fare il blocco col pin, poi posso preferenze schermate di blocco, vedete, posso per esempio non visualizzare tutte le notifiche, aggiungere utente alla schermata di blocco, mostrare un messaggio alla schermata di blocco, oppure mostrare opzioni e così via. Il riconoscimento facciale, la geolocalizzazione, poi smart lock, cioè vado a bloccare con il pin le varie app e così via. L'account, vabbè, qui non è cambiato quasi nulla. Qui serve per fare il backup sul Google account, oppure i vari account che possiedo, OneDrive o Google Drive. L'utilità, qui c'è la modalità di gioco. Vedete, qui vado a impostare delle opzioni quando sono in modalità di gioco, cioè posso rispondere alle chiamate tramite l'altoparlante, oppure visualizzare le notifiche durante la modalità di gioco con, vedete, heads up, oppure solo testo, oppure bloccare completamente le notifiche. Poi posso per esempio attivare le notifiche per le chiamate terze parti, cioè le chiamate vocali o video da app social verranno visualizzate come notifiche. Posso disattivare l'umidità automatica e rete ottimizzata, cioè limita l'utilizzo della rete e delle altre app quando è attiva la modalità di gioco. E poi posso aggiungere app per la modalità di gioco, quindi praticamente vado ad attivare automaticamente questa modalità quando vengono aperte le app che vado a inserire qui. Poi ci sono le app parallele, quindi nel caso in cui ho un doppio account, per queste applicazioni posso inserire il mio secondo account. Poi c'è l'app locker, qui ovviamente vado a bloccare le app con il PIN. L'accensione e lo spegnimento programmato, questo già c'è nella versione precedente, che lo posso impostare a un orario predefinito. Modalità tasca, qui praticamente quando lo vado a inserire in tasca automaticamente mi va a prevenire operazioni accidentali sullo schermo con dock completo digitale con il telefono in tasca. E poi c'è OnePlus Switch, questo praticamente serve quando per esempio passa da un telefono OnePlus ad uno nuovo, e qui posso passare i dati da una parte all'altra in maniera molto semplice. Poi vabbè, Google, qui praticamente si vanno a definire tutte le opzioni per i vari servizi Google, G Drive, Android Auto e così via. Poi c'è sistema, qui c'è l'accessibilità ovviamente nel caso di persone ipovedenti, vedete c'è il talkback, cioè vado a leggere gli elementi sullo schermo, lo switch access, cioè controllo dispositivi con sensore e così via. Vado poi a dimensionare i caratteri e così via. Poi c'è il lingua immissione, vedete posso scegliere tra le varie tastiere, il controllo ortografico e così via. Date ora, beh, l'archiviazione TG già c'era. Qui posso partecipare ai programmi di miglioramento dell'esperienza di OnePlus, gestione app recenti. Qui praticamente quando vado a chiudere le app recenti posso utilizzare una cancellazione normale, però non dei processi, cioè senza cancella attività e cache, non dei processi in background, e poi la cancellazione profonda, cioè cancella i processi in background, però questo potrebbe comportare che alcune app smettono di funzionare, nonché la ricezione di notifiche potrebbe interrompersi. Poi qui posso scegliere ovviamente gli utenti multipli e qui posso fare aggiornamenti di sistema. Per quanto riguarda poi i messaggi, non è cambiato pressoché nulla. Nelle impostazioni posso scegliere i messaggi di gruppo, il recupero automatico, i rapporti di consegna, oppure l'app SMS preferita. In questo caso potete scegliere tra messaggi e messenger. Per quanto riguarda le chiamate, anche qui è cambiata la veste grafica, vedete? Qui nella composizione rapida compaiono tutti i numeri che ho contattato, quelli che contatto più di frequente, la cronologia chiamate, e poi ci sono i contatti. Anche qui se vado nelle impostazioni, vedete, posso qui cancellare le frequenze e così via, impostazioni, vedete, posso utilizzare risposte rapide, la cronologia chiamate, impostazioni di chiamata e così via. Mi sembra di aver detto tutto, alla prossima.